me to the moon. Let me play among the stars. Holly came from Miami, Italy. BrodoDiBecchi.0, siamo pronti, Vetto? 2.0 direi, ma, dopo tutta questa attrezzatura. Sì, vabbè, dillo come vuoi, guarda. È la prova, quindi non sappiamo neanche ancora come si senta, come vada la musica. Se ma siamo troppo vicini al microfono. Non lo sappiamo. Abbiamo messo una distanza di sicurezza dal microfono, ma se sentirete qualche ambulanza. quello sicuro. Nel vicinato, speriamo. Abbiamo di no, un dai. Microfono della Madonna e una stanza un po' meno solo adatta. solo polizia perché di furti ne troviamo parecchi nel quartiere Matteo Piano, nella Chinatown di Modena. No, sta zitto. Allora, praticamente questa puntata è quella un po' che vuole presentare tutto quello che avremo intenzione e ci piacerebbe fare. Partendo dal fatto che questa mattina, durante questa giornata un po' importante per BrodoDiBecchi, hanno rubato la bicicletta al qui presente Luca Vettori. Una giornata uggiosa da ogni punto di vista. Io invece, ostinato, sono uscito in bicicletta, però ho parcheggiato, diciamo, la bici non dentro all'appartamento di Matteo, ma appena fuori sul pianerottolo. Quando ecco che usciamo e non troviamo più la bici. Io l'avevo chiusa tutto, genitori, ragazzi, l'avevo chiusa. Non è vero. E invece, cos'è successo? Me l'hanno portata via, va bene. Ma parliamo invece di cose serie, a parte questo. E lancia quella canzone che vedo là in... Sì, perché vuole essere un po' la presentazione di qualche programma. E in particolare, diciamo, il BrodoDiBecchi 2.0 di cui si parlava è proprio il Buongiorno Devi Andare, il programma numero uno. E io ho voluto portare questa canzone che parla di strada ed è The Road di Old Man Canyon. Take my eyes, don't blind me like the lies do, 'cause I'm through. The way the smoke has been trapped around the truth, so we all can start to see the ones who passed by as brothers, sisters we lost long ago. Don't be afraid to lift your head to greet the eyes of those you share this with. I don't know, but I know I see them. And I don't know, but I might see you. I'll go the way less walk to find all the roads that wind between the trees over the seas. I'll go till I. Abbiamo parlato di Buongiorno Devi Andare senza però dire da cosa nasce questo grande nome che è BrodoDiBecchi, che io pronuncio così bene poi. Madonna, l'abbiamo scelto apposta. L'abbiamo scelto apposta senza. Comunque, R. Hai lasciato a me, Matteo, il privilegio della prima canzone su BrodoDiBecchi. Vabbè, sì, che è la puntata numero zero, però. Vabbè, ma è una canzone. Veramente mi sento onorato di questa tua gentilezza. Prego, ricordatele quando metterò canzoni che non ti aggradano. No, allora, BrodoDiBecchi. Abbiamo tutti molta paura. Non è vero, assolutamente come no. Le scelte musicali di Matteo. BrodoDiBecchi nasce da una mattina in cui dovevamo trovare questo nome a questa radio. Veramente lo sveliamo. Lo sveliamo, l'avevamo promesso e lo sveliamo. E niente, eravamo a questo bar seduti vicino a due arzille signore
avvocatesse, ammesso che si dica così e ammesso che lo siano. E niente, queste signore parlavano appunto di questo brodo che fanno le mogli quando cornificano i mariti e appunto non hanno tempo di cucinare qualcosa di buono come i tortellini, no? E allora fanno questo brodo che, essendo per i mariti cornuti, viene chiamato brodo di Becchi, perché è un po' il brodo degli avanzi, bravissimo, ecco. E appunto perché i Becchi sono i cornuti. Bravo Vetto, vedo che sei reattivo anche ma di tra l'altro sia in Toscana che nel Veneto mi è stato detto, perché io mi è lasciato, cioè, mi è sfuggito con qualcuno e niente, alla fine... bravo svela i segreti. Non sarà una special edition per tutti, no, diciamo. mi sa di no. E quindi niente, Brodo di Becchi, perché poi è un nome abbastanza bizzarro e verrà ricordato, no? rimane in testa anche se nel bene o nel male. Adesso già gente sta spegnendo la trasmissione proprio, sì. Ci boicotterà da quel nome, eliminato il link da tutto. Ma ora sentiamo la canzone numero uno di Matteo Piano. Non è la mia canzone numero uno, ma ieri parlavo appunto di Nelly Furtado, perché sono stato a un concerto che vi svelerò dopo, e ricordavo questa bella canzone della mia gioventù, questa trasmissione. E appunto che era uscita una decina di anni fa in Italia ed era All Good Things, te la ricordi Vetto? E Madonna. Quindi io ho piacere di ricordarvi Nelly Furtado con All Good Things, che può essere un po' una colonna Nelly sonora Furtado della, dagli occhi verdi. Della buonanotte. Nelly Furtado spingeva. Dagli occhi spingeva, diciamo spingeva. Sì, All l'imbruglia. Good Things, sta zitto, tu è nata l'imbruglia. It's way too clear.